Qui di fianco a me abbiamo un esemplare di Roverella, che è una delle querce presenti in collina ed è la più piccola come sviluppo. Si trova solo nelle parti alte della collina e sui versanti esposti a sud perché è una quercia di suoli asciutti e quindi nella valle, per esempio di Capla o sui versanti esposti a nord o a ovest, è difficile trovarla. Si riconosce perché ha foglie molto pelose, lanuginose, a differenza di tutte le altre querce. La Roverella, proprio per le esigenze di aridità e di mancanza di umidità che la contraddistingue, è una pianta che tende a formare boschi quasi puri che rappresentano probabilmente gli ultimi esempi di bosco autoctono originale della nostra collina, cioè quelli che hanno subito il minore disturbo, anche se parte delle aree occupate dai boschi a Roverella originari sono stati utilizzati per ricavare vigneti soprattutto sul versante di scanzo rosciate.